Ciao fissati e bentornati su Vinilicamente. Quando ho traslocato in questa casa ho ascoltato per almeno 2 mesi sempre e soltanto 2 dischi e sempre tramite lo streaming Bluetooth, avendoli salvati sul telefono su cui avevo trasferito i file rippati dai compact disc, CD che riposavano ancora tristemente negli scatoloni del trasloco. Non so spiegarvi bene il motivo preciso, ma bastavano quei 2 dischi per farmi sentire a casa, anche in una casa che non percepivo mia per evidenti limiti temporali. Avevo ancora gli scatoloni da disfare ed il trasloco da elaborare. Insomma, una devastazione psicofisica in cui dovevo necessariamente riprogrammarmi. Nel mio lento, lentissimo acclimatarmi tra le nuove 4 mura, paurosamente spoglie di dischi e riferimenti musicali, mi hanno tenuto compagnia solo questi 2 album. Un meraviglioso declino ed Ego Mostro, in loop, uno dietro l'altro, giorno dopo giorno, scatolone dopo scatolone. Ecco perché aspettavo impaziente il nuovo disco di Colapesce, il primo che avrei finalmente acquistato in vinile. Sigla. Ciao Johnny! No! Ciao fissati, io sono Johnny. Ciao fissati, io sono Ale. Io con questo vi saluto. Ok, ne rifacciamo un altro. Ciao fissati. A chi pensi possa interessare? A nessuno. È la verità. Infedele, questo è il titolo del terzo lavoro di Lorenzo Urciullo, meglio noto come Colapesce, è un disco importante. Importante perché viene dopo il successo del temuto secondo disco, che anziché affossare il cantautore siciliano, come è avvenuto spesso per altri artisti promettenti, lo ha elevato al ruolo di piccolo culto nazionale ed anche internazionale, se pensiamo che il quotidiano francese Le Monde gli ha riservato onorevoli attenzioni e lo ha indicato come l'erede di Dalla e Battiato. Ed è importante soprattutto perché Colapesce non segue Colapesce, ma anzi cambia scenari musicali spiazzando ad un primo ascolto chi si aspettava un proseguimento più in linea con le produzioni precedenti. Ed è qui che sta il significato del titolo infedele. Lorenzo non vuole sentirsi stretto in un'etichetta che non gli appartiene. Gli è stata affibbiata quella del cantatore indie, magari un po' goffo, stralunato, che scrive canzoni tristi per persone depresse. Mentre con questo disco ci tiene a precisare che lui non è come lo hanno incasellato. Non è fedele ad alcuna linea, non è indie tanto quanto non è pop. Così come ognuno di noi non è semplicemente l'etichetta che il prossimo ci appiccica addosso per facilitare i propri processi mentali di simpatia o antipatia. Questo infedele doveva essere un doppio, composto da 20 canzoni. Se siamo arrivati ad ascoltarne 8, il merito è anche di chi ha collaborato alla produzione del disco. Ci riferiamo soprattutto a Jacopo Incani, in arte Io sono un cane, che con Mario Conte, che ritroviamo alla produzione artistica dopo Ego Mostro, ha contribuito a snellire l'irruenza compositiva di Colapesce e a disegnarne gli spazi sonori ideali all'eclettismo delle sue liriche. L'influsso di Incani, da pragmatico sardo testa dura, si avverte quindi non solo per essere riuscito a rendere massimamente produttiva la trasognatezza di Urciullo, ma anche per aver colorato l'impatto sonoro delle tracce più rappresentative di questo album. In questo senso, per chi già amava Colapesce ed ha apprezzato Die, di Io sono un cane, uscito ormai 2 anni fa e di cui abbiamo parlato qui, questo infedele è un'altra chiave dello stesso mazzo tenuto insieme dall'etichetta con su scritto Casa. Se è vero che non mancano pezzi più classicamente Colapesce, come Ti attraverso e Decadenza e panna, sono i brani col beat in primo piano che stupiscono per immediatezza e concretezza. E sono anche quelli che si fanno preferire perché ci restituiscono un'immagine di Colapesce infedele a quella che anche noi ci siamo fatti e con cui ci siamo cullati, trasognanti come Urciullo, in attesa di questo album. Infedele è anche il titolo che si cuce addosso ad un disco in cui più di una traccia parla della cronica difficoltà dell'essere umano ad essere fedele ad una persona o a un'idea. E ritorna anche qui, dopo che in Ego Mostro la faceva da padrona fin dal titolo, una forma di egoismo tracciata non come necessità o conseguenza, ma come modo di essere. Colapesce ci offre le proprie debolezze e noi le accogliamo perché sentiamo che sono anche le nostre. Se siete arrivati qui, probabilmente avrete già visto il video di Totale, il brano scelto come primo singolo e che ha anticipato di circa 1 mese l'uscita di questo disco. Fatemi allora dire un paio di curiosità su questo pezzo. Scritto in collaborazione con Di Martino, il brano era destinato ad essere ceduto per diventare il singolo del nuovo disco di Luca Carboni. Per questo motivo Colapesce, anziché scrivere Siamo nati tutti dalla fica, come aveva inizialmente
pensato si democristianizza con Siamo nati tutti senza denti. In questo modo scongiura l'eventuale veto sul passaggio radiofonico e rende più interpretabile da Carboni il pezzo. Poi però ci ripensa e se lo tiene, si è già affezionato e poi è troppo iotto poter declamare sui palchi o un nuovo disco da poter cantare. E di richiamo alla fica lo inserisce nel video, proprio qui. Video che tra le altre cose richiama suggestioni alla Sorrentino, per certi primi piani e per una fotografia netta che delinea personaggi e scenari insoliti. Venendo ai dettagli spiccioli, Infedele, pubblicato anche questa volta per la 42 Records, viene distribuito da Believe. È uscito nelle prime 200 copie in edizione limitata, numerata a mano, con vinile dorato. E dalla copia 201 alla 500 in colorazione bianca, 180 grammi, sempre numerata a mano, come questa che ho io, acquistata online direttamente dallo shop dell'etichetta. La qualità audio è buona, almeno di questa edizione, e quindi va a sconfessare i miei timori iniziali dovuti al vinile colorato, che tendenzialmente non amo. Per quanto riguarda la veste grafica, la copertina ritrae il giovane Urciullo nell'atto di ricevere la comunione dal parroco di Solarino. Al lato della foto abbiamo un passo del Vangelo secondo Marco, mentre sul retro ci sono i titoli dei brani disposti a mo' di croce rovesciata. In fondo poi abbiamo il numero della copia, che in questo caso è la W, che sta per White, dalla colorazione del vinile, 465 su 500. All'interno poi abbiamo una inner, che da una parte ha una foto, probabilmente risalente al battesimo di Colapesce, con i vari crediti, e dall'altra parte troviamo tutti i testi delle canzoni. Ed infine su una cartolina, con il solito Colapesce, in questo caso con occhi alieni, abbiamo il codice per il download digitale. Tirando le somme, Infedele è un disco indie, pop, commerciale? Definisce il nuovo Battisti? A me personalmente non interessa. Se c'è una cosa che mi rende simile a Colapesce, oltre alla faccia da scimmietta della comunione e il sangue del sud, è l'idiosincrasia per qualsiasi tipo di etichetta o riduzione. La chiave sta nel riconoscere a Colapesce che il suo lavoro, avvalendosi di due collaboratori alla produzione, non ne esce diluito, immerso in altrui stili, ma rinvigorito. Infedele è un ottimo album, fresco e cupo, immediato ed ostico, che si merita un generoso 8 e che altrettanto generosamente viene consigliato da chi vi parla, entrando direttamente nella mia personale top 10 di questo 2017. I beat elettronici, ma suonati con strumenti fisici, questo Colapesce ci tiene a precisarlo, donano una nuova particolarità ai testi sempre interessanti, mai scontati e mai troppo criptici. Forse anche noi, come Colapesce, avevamo bisogno di questo nuovo vestito, più aperto alle correnti d'aria altre. Ce lo sentiamo calzare alla perfezione. Ciao, fissati! Avvenuto, avvenuto, avvenuto. Avvenuto, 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 avvenuto. Quello non lo dico. Ok. Ba. Nulla. Ai. Sono arrivata la frutta. Stop, cambio inquadratura. Siete tutti felici, siete tutti risolti.